Lui ha messo il caffè nella tazza, lui ha messo il latte nel caffè, lui ha messo lo zucchero nel caffellate, ha girato il cucchierino, ha bevuto il caffellate, ha posato la tazza senza parlarmi. Si è acceso una sigaretta, ha fatto dei cerchi di fumo, ha messo la cenere nel portacenere senza parlarmi, senza guardarmi. Si è alzato, si è messo sulla testa il cappello, si è messo l'impermiabile perché pioveva e se ne è andato sotto la pioggia senza parlare, senza guardarmi. E io mi sono presa la testa fra le mani e ho pianto.